Buongiorno a tutti e benvenuti alla nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi faremo una puntata un pochino più lunga del solito e comprensiva di molti termini che hanno tutti quanti un contesto comune, ovvero la cucina. I termini in questione sono tiella, boatta, ruoto e buccaccio. Partiamo con la tiella. Con il termine tiella si indica la teglia in cui vengono principalmente cotti gli alimenti al forno. Questa si chiama tiella di patate. Il termine deriva dal latino, da tegella, che è il diminutivo di tegula, che vuol dire proprio teglia. Quindi è solo una trasformazione, niente di più. Diverso invece è il caso di boatta. Con il termine boatta si indica il contenitore metallico di latta dove vengono conservati per esempio i pelati. L'origine è francese, dal francese boîte, che vuol dire scatola. Anche qui l'oggetto praticamente identico, c'è solo una napoletanizzazione del termine. Il terzo termine invece è il buccaccio. Il buccaccio è il classico contenitore di vetro in cui vengono fatte le conserve casalinghe, che siano di melanzane, di verdure, il classicissimo buccaccio di Mulignane, le melenzane, che fa la nonna sott'olio per quando arrivano i nipoti, enormi barattoloni. Anche questo termine deriva dal latino, da bucca, perché la forma del contenitore è tale che l'apertura sembra una bocca spalancata. L'ultimo termine che andiamo a analizzare è il ruoto. Con il ruoto si intende la teglia di forma tonda, circolare, in cui viene cucinata la pietanza al forno. La teglia di parmigiana di melenzane, per dire un classico. Melenzane è un alimento che ricorre tantissimo nella cucina napoletana. L'origine è dal latino rotulus, che vuol dire ruota, per via della sua forma circolare. Il ruoto ha assunto quasi a concetto a sé stante, indipendente dal contenuto. Quando uno fa il ruoto a casa, di solito si sa che è una giornata di festa, in quanto il ruoto è proprio il classico pranzo della domenica. Detto questo io vi saluto, vi ringrazio per l'attenzione, vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano e come si dice sempre a Napoli, ciao Brim!